Oggi esce Burning Feeder, la nuova Level Up, la piuma ardente e per l'occasione ci sarà il 20% di sconto fino al 18 agosto che aspettate? Andiamo a provarla No! Concentrazione La tua torre è stata distrutta L'urna con le cedere di mia nonna Sta a casa dell'appartamento di mia madre Andiamo a Mida a Faita Ma ti pare ragazzi? Ma che cazzo dite? C'è una scrivania da gaming Ma che cazzo dite a dì? Ma mi pare Ma ecco gli animali Pulso 23, grazie del quarto Parlando di Olimpiadi, il Messico non ha performato bene Sa perché? Perché tutti quelli bravi a saltare, nuotare e correre sono in America Peccato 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 Sopra via con un HP Kyle La grande play del Magister once again Che calcola anche i più piccoli movimenti degli avversari Grazie Cassarock La prima volta che ho fatto sesso è stato come andare in bicicletta Mio padre mi teneva da dietro Vudi Stai scammando la chat Però c'è Akali Bravo mate Continuerò fino alla sua morte Vedi tutti fieri di essere qui ragazzi con me Scelta onorevole Anche il nome ragazzi Ora non voglio flammare nessun altro streamer in particolare Benvenuto nei predictors Belli predictors Benvenuto nelle cagne di cane Un nome sensato almeno Per citare uno streamer casuale No Poi dopo la broken champion Poi dopo la broken champion Poi dopo la broken champion E dai con gli Akali Ma hai rotto il cazzo Dava luce Meno male che fa cagare Quanto mi ha rotto i coglioni Akali come champion Non avete Guarda Kane Akali è rotto Kane gli fa 100-0 Akali è rotta E fa 100-0 a tutti Kane fa 100-0 ad Akali E me ci credo che la gente sta mollando sto gioco Che merda Solo più è ingiocabile Tre figli di puttana one trick Tre figli di puttana coi champion roti Tre figli di puttana che intano Tre figli di puttana che bustano Tre figli di puttana che smorfano Tre figli di puttana che giocano for fun E quando perdono for fun Quando vincono Si flamano Hai rotto il cazzo Poi dobro basta Per perdere tutti gli LP guadagnati E gli LP che ho guadagnato Ho fatto one Eccomi qua ragazzi Allora Dicevo Ho chiuso il clean Perché sono smattato No Sto per poccare un pelo Solo levo un cazzo Dicevo vuole fight De magister himself Kill cercata Kill trovata Game What the fuck La passiva ha vinto il game Oh minca Un rabadon intero Complimenti Guarda cosa cazzo avevi in base La roba di Ash Ragazzi in competitivo È rotto Se buffano sto campione qua Ancora una volta Ti giuro se io che vado dai lì O traflammarli Sto campione qua in competitivo Se lo buffano Ancora diventa il champion Più broken In le game di sempre Perché se fa spawnare Due persone in late È finito il game Ve lo dico A 30 minuti Qualc'azzo che è Abbiamo il grave Becchiamo 3 kill mi servono Servono 3 kill Per andare even L'hanno già baffato Se lo ribaffano Ho detto infatti Però proprio da restare Guarda questa roba qui C'è il champion invisibile Che va a shottare le persone Cioè ditemi Ditemi che roba è Dimmi cos'è Dimmi che divertimento Faccio È un champion Per prendere LP Cioè Non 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 dice Eh questo è bravo Come pen Non dice un cazzo Cioè questo champion qua È un champion che va avanti Per forza Perché è invisibile Sparta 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 Free kill Free kill The magister himself Tinelli ha fatto un post Contro di Ma che cazzo vuole Tinelli Dove sta Ma non lo farebbe mai Il Tinelli Dove sta il post Il Tinelli Ma sta trollando ragazzi È un ragazzo master Che gioca competitivo Lo conosco Che Tinelli Un pro player Guarda Guarda Se vedete Pro player Vicino a Tinelli Come mettere La figa Vicino a A Shin Converse in chat Vieni a pensare che aveva parlato con gli azioni di Atletica Prima che partissero Ovviamente Naughty Sky Dart Grazie nel quinto Gli ho detto A Jacobs Stavamo mangiando In un bar Avevo delle patatine fritte davanti In mezzo a quelle patatine fritte ragazzi Una patatina riccia E Jacobs L'ha presa E gli ho detto Jacobs Meglio che inizi a correre Quanto godo ragazzi Questo è gone Non sponsorizzo Mars L'hai pagato un reni Quanto l'hai pagato il Mars Mi fa cagare il Mars Quanto l'hai pagato il Mars 6 euro e robata 6 euro e robata sta merda Maestro Allora ragazzi fermi No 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 Ripeto il video Non mi fremo un cazzo 6 euro ragazzi Contro la Martina 6 euro e 90 Quisto è tutto schermo Quisto che no Mi voglio mettere Mi fanno ingrandirmi Dov'è la schermo più grande Poi venersi il palco C'è la qua la schiena del palco 6 euro e 90 6 euro e 90 Quante capsule 8 capsule 8 capsule 8 capsule Tanto il rene è il mio Torna 3 2 1 Sopra quel focolare Sopra quel camino Una bella cavalletta Un bel pesce di merda Un bel volibear Un bel ratto Un bel Martina che cazzo è Trash Trash cos'è Mostro Una testa Di un mostro Di merda Sì grazie nel sub Ho litigato con il mio amico Perché ho usato le mutande Di sua sorella Non so se per il fatto Che restasse ancora indossando Perché ci fosse davanti La sua famiglia Comunque il resto Del funerale È stato imbarazzante E si vola Mestro c'è una ragazza Che mi piace Lei ogni volta che mi vede Lei si illuminano gli occhi Ma ogni volta che mi vedono Intorno a lei I genitori mi minacciano a me A me piace andarla a vedere Mentre gioca nel cortile Basta Mostro Rai Corfe Che difesa sei Tra una bomba a mano E un bebè Entrambe fanno casino Quando li lanci Flash di Ezria A livello 1 Flash di Son A livello 1 Flash sprecato Del Magister Su un target già morto Quello non conta Giusto L'importante è la chia Bambino fa la mamma Mamma il nono fa il meccanico No Allora quella si fa Sotto ad un autobus Benvenuti Nella landa degli evocatori Esplosa 100-0 È appena successo E sto godendo come un maiale Guarda sto support qua Guarda sto support qui Guarda sto support qua Continua a prendere banane Dal minuto 1 1-3-1 Ninja Tabi Gianna Che cazzo li devo dire Cioè cosa devo dire Io ho un ragazzo Che build a tank Gianna Fai CDR Che cazzo Te ne frega Non ci arriva nessuno Su di te Sei Gianna Chi ti fa cussa Ora scriviamo Con la mentalità positiva Ragazzi Guys Everyone has a bad game Noi ho già iniziato a scrivere E c'è morto Ekan Guardate il segreto Ragazzi Di fragola Everyone has a bad game It happens Let's go Let's win together Let's be friends Let's go Rabo di square Ragazzi Follow me Domenico Fbias Welcome Cersei Abbiamo lo Swain Il grande uccello del maestro Il grande uccello del maestro Ho perso Contro una Gianna Che vende le scarpe Ragazzi Questa p***a Gianna contro Questa p***a Gianna contro Lì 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 League of Legends League of Legends League of Legends Nel 2021 Eccolo qua Deboli mollano Ricordatelo Saltami addosso Coglione No Va bene Anzi Sì dai va Si gode Dai ammazzalo E ci muoio pure io Adesso Esci sto danno 6-7-5-6 Divergenza Let's go Maestro s***o in faccia Ma volto volentieri 10 seconds later Il sei amore caro Bel game Divergenza Oh Lé Easy Clamoroso! Clamoroso!